Oh, perciò la ecce, guarda che botta, ho so, madonna, ho so, brah, che lavoro ho so Paranoia, paranoia, sono paranoia, ho so, c'è bisogno di una sigla, guarda che è tua ho so, madonna Fermo, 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 zitto Ora vieni, c'è ora vieni, fermo, fermo Ho visto qualche cosa, ho visto qualche cosa, non è paranoia, paranoia, sono paranoia ho so Che cogliere le dico, madonna, questa via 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 E che si fa? Io dice, oh oh oh, fermo, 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 sono un nazi, paranoia, sono un calo